Io sono Roma, sono una bellissima vecchia con millenni sulle spalle. I lupi mi allattano, le aquile mi proteggono, i leoni mi temono. Dormo sotto gli scudi a testuggine. Mi culla il suono dei tamburi. I corni da guerra intonano la mia ninna nanna. Io ho partorito, ucciso e divinizzato Cesare. Io l'ho elevato tanto che nessuno al mondo lo sussurra senza sentire il fremito di un antico saluto, senza respirarne l'ambizione e la bellezza, senza provare invidia per chi si è fregiato del suo nome, un nome che divenne titolo. Sono stata un impero, ma mi hanno saccheggiata 2 volte a distanza di pochi anni. Vi presento i Visigoti, 3 assedi, la carestia e poi il sacco. Giù il palazzo dei Valeri, giù i palazzi dell'Aventino, in cenere il tempio di Giunone Regina, in fiamme il Senato. Eppure Alarico ebbe un irrazionale timore reverenziale e molti luoghi sacri furono risparmiati. E quelli che si rifugiarono ai sepolcri degli apostoli mi ricostruirono. Vi presento i Vandali. Mi presero i metalli, i miei finissimi metalli, perfino il bronzo. Lo presero, lo caricarono sulle navi e lo portarono a Cartagine. Oh, ironia della sorte! Adesso il Vandalo ha la distruzione nel proprio nome, in memoria della mia spoliazione. Mi dicono morta nel 476, ma io sono Roma e i bizantini continuarono a farsi chiamare Romei fino all'undicesimo secolo. Io sono sopravvissuta nel loro impero e in quello di chi si è appropriato del mio nome e di quello di Cesare. Sono stata sulle labbra di Carlo Magno, sulle labbra degli zar, i Cesari di Russia. I papi vollero fare di me l'antenata di quel che fecero loro. Nelle loro storie le reliquie dei martiri furono soldati implacabili che mi cinsero di un ennesimo assedio. Un assedio che mi conquistò, che mi fece cristiana e che mi rese la capitale della loro religione. I giubilei mi ingravidarono di pellegrini e spinsero i miei vescovi a vestirmi di bellezza, di ponti, di obelischi. Una chiesa ad ogni angolo a scandire lo spazio, un campanile ad ogni incrocio a scandire coi rintocchi il tempo. Di nuovo imperiale, di nuovo opulenta. E di nuovo un saccheggio. Vi presento i lanzichenecchi. 20.000 voltilaidi piombarono su di noi e morsero, staccarono, depredarono, uccisero, torturarono, stuprarono. San Pietro trasformata in stalla, preti venduti all'asta, suore trascinati nei lupanari. Un anno intero. I miei figli, i miei poveri figli si dimezzarono e quando finalmente gli assedianti tolsero le tende mi avevano strappato via la maggior parte dei tesori. Gli artisti scapparono, diaspora triste e senza precedenti. Ma io sono Roma. Non mi arresi e i giubilei tornarono. Il fasto e l'opulenza pure, il testimone del mio sogno passato ad altre mani. Quando nel 1663 il terreno che sarebbe diventato il sito del Campidoglio fu iscritto nel registro di proprietà del Maryland, figurava il nome Roma. Il fiume era registrato come Tiber, il mio Tevere. La città sarebbe diventata Washington. Il simbolo della nazione nata da quelle fondamenta, un'aquila. Quella nazione mi avrebbe bombardata quasi 3 secoli più tardi. Vi presento gli Stati Uniti e il bombardamento di San Lorenzo. Piovono 1000 bombe, e poi altre 1000, e 1000 ancora, e 1000 finché la terra non è stata più luminosa del cielo e le stelle sono finite in basso invece che in alto. Ma io sono Roma. I quartieri distrutti li ho fatti ancora più grandi. E non siete orgogliosi di chi oggi li popola di bande di nomadi che setacciano gli appartamenti alla ricerca di altri oggetti di spoglio? Queste belle colonne di immondizia che straripano a Campo dei Fiori, in via Ottaviano, sul Lungotevere e man mano che ci si allontana dal centro diventano da colonne portici e da portici templi interi. Ecco, questi templi dell'immobilismo ecologico non vi rendono fieri di me, non vi ricordano Marte, Giove, Vesta. E queste strade con le voragini, nulla da invidiare ai basolati di una volta. Le prostitute in strada non sono un glorioso rimando ai lupanari. Turisti pellegrini che si danno a fellazio pubbliche, il trionfo dell'amore. Quei pittoreschi campi rom, con camper centenari, lamiere di metallo e immondizia, non sono forse i novelli Castra, gli accampamenti delle legioni? La metro si allaga, le strade sono fiumi, la città è ferma. Perché non comprendete che è un omaggio alle naumachie?
Oh sì, io sono Roma. Ho sottomesso i miei nemici, assediata da tutti i lati, da Fenice sono rinata dalle ceneri, ma non ho mai amato gli inetti. Quanto a lungo posso resistere governata dagli incapaci? Roma. Riempio la bocca al solo pronunciarlo. Posso essere ancora un simbolo, con tutte le macerie, con tutte le rovine, con tutte le ceneri. Posso ancora far tremare i polsi, far piangere e far ridere. Posso far innamorare, posso far gridare il mio nome. Perché? Dopotutto è solo decadenza, è solo rovina. No, non è solo rovina. È un'icona, è un nome, un impero. È bellezza struggente, forza d'animo, alzata di capo. Mi hanno distrutta diverse volte nel corso della storia e io sono sempre rinata 3 volte più forte, 3 volte più grande, ostinata, opulenta. Ho vinto la peste, i saccheggi dei Goti, il sacco dei Lanzichenecchi, il bombardamento di San Lorenzo e Dio solo sa quanti altri orrori che mi hanno quasi rasa al suolo, perfino l'incendio dell'epoca neroniana. Ma sono sempre tornata a vivere, splendida e ancor più splendida di prima. Io sono Roma, bombardatemi, mi costruirò 100 volte più forte, 100 volte più opulenta. I lupi mi allattano, le aquile mi proteggono, i leoni mi temono, dormo sotto gli scudi a testuggine, mi culla il suono dei tamburi, i corni da guerra intonano la mia ninna nanna, ma datemi in mano a un inane e soccombo alla follia.